Me lo do, me lo do con la pazza Il gioco vince Buon Luca! Subito, ora è duro, subito Vai, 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 vai Puffa a passà Buona finta Buona finta Buona finta Finta Postura bene Luca? Eccola lì Eccolo la, vai Vai dalla riva Andrea, mettila bene Il gancio Il gancio Luca, il gancio Il gancio, leva il gancio Luca Vai, vai, vai dietro, vai dietro subito Vai di nuovo La drag Luca, capa la testa qui lì Pesa bene Si avanti un vantaggio Luca Dai Andrea Buona Luca Luca, la mano destra è stesa il pantalone No, su quello, su quello la destra E la sinistra sinistra Ok Sì, dai Andrea Vai, vai Bravo, apri Adesso apri Buono Vai dentro Sì, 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 sì Levalo Vai di nuovo della riva Leg drag Vai così Sai che sei passato Luca Luca, non far mettere quella della riva Come prova il gancio Pesa il ginocchio destro Vai, vai, vai Buttati di nuovo, eh Luca, sempre presente con quel ginocchio destro Non far mettere della riva Pisa giù Pesa, pesa, pesa Dai che lui non è comodo Pesante quel ginocchio destro Luca Dai, lavora lì Andrea Che sei capace Dai, dai, vai Più, di più, di più Chiudi col braccio Luca Chiudi il braccio Chiudi il braccio Chiudi il braccio Luca Come leg drag Come leg drag Leg drag Luca Leg drag Luca Leg drag Luca Leg drag Luca Luca Dai bravo, buono Dai Luca Dai Strappa quella presa Strappa, strappa Strappa via Drag drag Vai Dai Chiudi bene Andre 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 Mi stava volare lì Dai Luca Luca Occhala della riva Cerchala della riva Quando apri Andre Della riva Devi andare dietro Amo a cap Amo a cap Dai Luca Dai Prendi dietro col destro Andrea Col destro dietro Spingi e vai Apri il ginocchio Luca Apri il ginocchio Su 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 No Andre base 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 Vai Dai Luca Luca Due minuti Luca Devi raspare Due minuti devi raspare Raspalo Raspalo Luca raspa Luca Dai Dai Luca Dai Luca Fuori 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 Andrea Si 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 Tira Luca, levo quella mano dalla schiena, un minuto su, Luca, 40 secondi, 40 secondi, 40, 40 secondi, dai, su, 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 Luca, Luca, schiacciami su, Luca, schiacciami su, Luca, è andato, dai, 30 secondi, Luca, dai, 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 dai prendi quella presa Luca prendi quella presa quella presa dai Luca passa passa Luca 15 secondi Luca su su non ti fermare non ti fermare Luca dai non ti fermare dai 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 Luca stabilizza stabilizza dai Luca